Bentrovati con l'informazione flash di New Sicilia. I carabinieri di Sciacca, nell'Agrigentino, indagano sul ritrovamento avvenuto in contrada Cutrone davanti alla casa di campagna del presidente del Consiglio Comunale ed ex sindaco Ignazio Messina di un sacchetto con un cane morto. Potrebbe trattarsi di un'intimidazione. A fare la denuncia ai carabinieri è stato lo stesso Messina. L'ARS ha approvato le variazioni di bilancio della manovra da oltre 420 milioni di euro predisposta dal governo Schifani, oltre 52 milioni di euro per il caro bolletta e 250 per la spesa sanitaria. Ringrazio l'Assemblea per aver approvato in tempi rapidi la variazione di bilancio. Abbiamo bisogno di procedere speditamente per dare risposte concrete alle tante emergenze della Sicilia, ha commentato il presidente Schifani. La Commissione europea ha approvato il programma operativo della Regione Sicilia per l'impiego del Fondo europeo per lo sviluppo regionale 2021-2027. La dotazione finanziaria complessiva è di 5,8 miliardi di euro, di cui 4,1 provenienti dai fondi europei. Previsti investimenti nella transizione verde, nella ricerca e nella digitalizzazione delle imprese e della pubblica amministrazione. Chiudiamo con lo sport. È finita 0-0 la partita Palermo-Como disputata ieri sera al Barbera. Il risultato è giusto, con un Palermo che ha giocato un discreto primo tempo e un'inguardabile ripresa, e con un Como che ha fatto la sua partita senza ergere barricate e anzi ha rischiato di vincere al 93esimo. E per adesso è tutto, grazie per averci seguito e arrivederci. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.